www.feyyaz.com Un po' di cattiveria in più! Aspettalo! Bravo Luca! Dai, saltalo, bravo! Madonna Marci! Madonna Marci! Oppè, oppè, oppè! Bravo Mino! Una sassata alta, guarda! Che pesta lancia! Guarda qua! Compete, stai di Avenue! Lo fai. 프�ilo, pr enchente, Bella, bella... Dio canne! Dio canne ci vinciò fermi... Bellissimo! E' per dire la negativa... E' per dire la negativa... Grazie! Grazie a tutti! Grazie a tutti!